sua origine più remota in antichi cani asiatici di grande mole. Per molto tempo il mastino tibetano è stato considerato l'unico progenitore di tutti i molossoidi. Oggi gli studi più recenti stanno mettendo in dubbio questa tesi, ma la cosa in fondo ha solo un interesse accademico. Quel che sappiamo con certezza è che gli antichi molossi, arrivati forse in Europa al seguito dei Fenici, si incrociarono con cani autoctoni, dando origine a diverse razze. La storia che ci interessa più da vicino è quella che si svolse tra Svizzera e Germania. Un gruppo di molossoidi nerofocati si stabilì infatti nella regione svizzera dell'Appenzell e da qui raggiunse a sud le regioni dell'Entlebuch e di Berna, dove diede origine agli omonimi bovari svizzeri. A nord, invece, il cane si localizzò dapprima nei cantoni di Ardovia e di Schaffuse e da lì attraversò la regione tedesca del Württemberg, dove probabilmente si incrociò ancora con cani da pastore locali e con cani da presa olandesi e inglesi. Fu così che il cane approdò infine alla città di Rottweil, da cui avrebbe preso il nome. Fin dal Medioevo questa cittadina era stata un importante centro per il commercio del bestiame. I macellai divennero così i principali allevatori e utilizzatori di questo molossoide, che inizialmente venne chiamato proprio Metzgerhund, cane dei macellai. Nel 1901 venne stilato il primo standard della razza e nel gennaio del 1907 nacque il primo Rottweiler club tedesco, il DRK. Pochi mesi dopo veniva fondato il club rivale chiamato IRK, Rottweiler Club Internazionale. Essi furono antesignani degli annosi contrasti tra bellezza e lavoro. Il primo, infatti, basava la sua selezione sul carattere, mentre il secondo curava soprattutto la morfologia. Solo nel 1921 si sarebbe finalmente arrivati ad un'unica società specializzata, l'ADRK, Club Generale Germanico del Rottweiler. Il principale capostipite della razza può essere considerato Lord von der Teck, la cui testa mostrava già notevoli diametri trasversali. Lord era figlio del Sieger del 1913, Lord Remo von Schifferstadt, che a sua volta aveva già dato una spinta verso l'alto alla razza. Infatti era alto ben 72 centimetri al garrese.